Sì, è un bel posto, un bel posto dove abbiamo ballato. C'è da dire che questa festa mi piaciuta molto, soprattutto la sorpresa della caverna. Bellissima festa, cibo buonissimo, veramente buono. Il posto è bello, ce l'ho già stato, sapevo della sorpresa delle crotte. La pianta di pasta, un bel dolce, un open bar, un perfetto, tutti gli alcolici che mi piacevano ci stavano. Bella musica, bello tutto, c'è veramente una bella festa, bel posto e tutto. È stata tutta bellissima, non c'è nulla di negativo. L'unica cosa è che con i tanti è scomodo per ballare perché c'è il pavimento rubido. La musica è bellissima e mi sono divertita tantissimo. Papillon d'onore, va a lui che c'è veramente un gran papillon, anche se non siamo riusciti a mettere la canzone che volevi, però... Eh, il cibo spettacolare. All'interno è voi. È stata bellissima, rivedo, tanti auguri, dollo. È una festa mi piaciuta poi di Lorenzo, di queste altre. La mamma e il papà spettacolari, l'ho ballato benissimo. È stata veramente bella come festa, quindi tanti auguri, dollo. Bellissima sera, no, un bacio, tanti auguri. Aguri, lollo! Tanti auguri, no, l'ho, l'ho, l'ho. Aguri, lollo! E tanti auguri, fratellone mio, un bacio. Noi, lollo, il festeggiato. Vabbè, mi è piaciuto... Eh, ma il motorino mi è piaciuto molto. No, vabbè, la festa poi è venuta bene, sono felice, grazie a tutti che... Allora, una serata fantastica, cibo eccezionale, location straordinaria. Io sono felice perché ho visto mio figlio felice, è stato tutto bello, veramente, i ragazzi sono divertiti, a me non mi pare. Abbiamo alzato un po' il gomito, però è stata una serata veramente straordinaria. No, io ho bevuto all'inizio perché devo guidare, devo portare i miei figli a casa, per cui... No, io vado con l'autostop, mi lasciano qui sull'arbiadina e qualche camionista... No, io gli ho detto, i figli li porto io, lui c'ha l'altra macchina, ma se ti spiace... Non se ne frega niente questa rimanata qui. Dice che se ne fanno una ragione, se ne fanno una ragione. Sì, lei se ne fa subito una ragione. E' bravissimo il DJ, è bravissimo.